Non mi pare che ci siano cose interessanti, io non vedo niente Tu non vedi niente, io vedo tutto, torno subito Ma dove vai? A bere amore, sugo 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 tra sucate e torno Buona ora, piccanno, buona ora, piccanno, buona ora, piccanno Buona ora, piccanno, buona ora, piccanno, buona ora, piccanno Com'è? Freschissima Ma che fai, yoga? No, no, bevo, bevo E che vende il capo a fare saldociare? Col caldo che fa mentre ci sono E' buona, è tonica quest'acqua, tosta, digestimola come il fernè, rimigorisce i centri nervosi Ma ora basta, no? Ora basta Sì, sì, credo che ora basta Vabbè, vabbè Ha cattato un fischio E' un mio, no Scusi, mi indica un albergo, per favore Una stradale ce n'è uno Qui mi serve, ho portato mia moglie per non perdere tempo E perché l'ha portata? Questi sono affari miei, c'è un albergo, sì o no? Qui no, questo è un paesino Ma che fuori, mi va cercando, che cosa mi va Sì, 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 sì Sì, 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 sì Grazie a tutti.